A Porto Corsini a Bari. Il più famoso fu il treno Sesto, posizionato sul San Vito Chetino, che nel febbraio del 16, comandato dal capitano di corvetta De Giuanario, spinse l'attacco dell'incrociatore San Giorgio e di due siluranti. Anche i marinai abruzzesi più importanti sono legati alle vicissitudini della Grande Guerra. Primo fra tutti la medaglia oro al valore militare conferita al pescatore Gabriele D'Annunzio per l'impresa compiuta la notte del 10 febbraio 18 con il capitano di corvetta Luigi Fisso e la nota come la notte del Beffa di Buccari. Tra quelli di origine molisana spiccano invece i nomi di Tullio Tedeschi e Mario Milano, il primo sottufficiale della 10ª flottiglia massima di imprese di Suda. Il 26 marzo 41 con il suo partito esplosivo causò l'affondamento dell'incrociatore nemico Ioto, l'altro il capitano di corvetta che era al comando del cacciatore terminale Fulmine il 9 novembre 41 di fronte a Capo Spartivento mentre scortava il convoglio di Duisburg diretto in via la prima guerra mondiale. Il calciatore Protetta Latri, della classe Regione. Le più principali caratteristiche tecniche erano il dislocamento di quasi 3.000 tonnellate, l'autonomia pari a 4.000 km della Somalia, compiendo complessivamente 24 missioni. Fu radiato il 13 novembre del 1924. Tra i decorati di origine calabrese di medaglia d'oro al valore militare ricordiamo il capitano di corvetta Tommaso Bulli, originario di Reggio Calabria, e il capitano di fregata Stefano Pugliese di Cino Marina, mentre tra quelli insigniti della medaglia d'argento il sottotenente di vascello Alessandro Mondello, originario di Villa San Giovanni. Defila con una rappresentanza di oltre 250 tra soci e familiari. È doveroso ricordare che il lontano 6 novembre 1955 si è svolto proprio a Napoli il secondo raduno nazionale fino alla sua decadenza causata da conflitti interni di potere e di alleanze. Nel XV secolo il ducato di Amalfi entra sotto dominazione aragonese ed annesso al Regno delle Due Sicilie, innalzando poi a viceregno di Spagna. Una fase di notevole sviluppo culturale marittimo si manifesta nel lungo periodo di regenza della Casa dei Borboni, che si protrae fino all'ingresso di Garibaldi a Napoli e la caduta di Gaeta nel 1861. Sotto Ferdinando IV viene fondato il cantiere di Castellammare di Stabia, che potenzia la flotta borbonica con numerose fregate, corvette e brigantini, poi dislocati nelle basi della Regna a Napoli, Palermo e Messina, e che poi confluiscono il 17 marzo del 1861 nella Regia Marina. Nel corso della seconda guerra mondiale Napoli subisce numerosi bombardamenti e dopo lo sbarco alleato a Salerno nel 1943 nella città si sviluppano spontanei moti popolari che si concludono il 1 ottobre con l'entrata degli alleati. Tale evento, denominato le 4 giornate di Napoli, si celebra ancora oggi. La regione Campania vanta ben 20 massime onorificenze al valore militare conferite ai suoi marinai. Tra queste, la prima in assoluto fu conferita al capitano di fregata Ruggero Acton Emmerich di Napoli per il suo eroismo in occasione dei moti di Palermo nel settembre del 1866. Per tutti gli altri si ricorda il marinaio Ciarabolo, il tenente di vascello del corpo. È il caso dei cantieri navali di Monfalcone, dove sono stati costruiti i più importanti sommergibili della nostra storia navale e delle acciaierie di Bolzano e dalla FAR di Rovereto, solo per citare alcuni dei numerosi esempi di migliaia di marinai di leva usciti dalle maestranze industriali. Non è quindi un caso che il primo raduno nazionale dell'anno sia stato effettuato a Merano, provincia autonoma di Bolzano, il 2 maggio del 1954, mentre a Trieste il terzo il 15 luglio del 1958. A Friuli e Venezia Giulia e a Trentino Alto Adige appartengono numerosi eroi della Marina, tra cui Palorlano Spartano Schergat, il capitano del GN Antonio Marcella, il tenente di vascello Lucio Pisettini. Nel ricordo del centenario della Grande Guerra che oggi celebriamo è doveroso ricordare in particolare il tenente di vascello Nazario Sauro, medaglia d'oro del valore militare Almona, nato a Pola il 20 settembre 1880, direttista istriano di origine italiana, ancora in giovane età e per il comando di piccoli filosofi con i quali percorse tutto l'Adriatico.
ciclomontano della Regia Marina dove ottenne il grado di tenente di vascello di complemento per dare contributo alla conquista della terra natia che anelava a ricongiungersi all'Italia. Il meridionale segue. È nato invece nel 2012, conta 12 gruppi distribuiti su 3 province, 2 in quella di Roma, 3 nel Frusinate e 7 nella provincia di Latina. Nella stessa area sono presupinati 4 cimiteri militari di guerra, quello tedesco di Venezia, quello americano e l'inglese del classico 21 e quello italiano denominato Campo della Memoria, dove riposano le storie di circa 70 giovani volontari caduti combattendo contro le forze alleate sbarcate a Lazio durante la seconda guerra mondiale. La città di Gaeta in particolare a settembre del 2011 è stata la sede del nostro ultimo lavoro nazionale. Oggi definiamo con orgoglio 500 marinai laziali provenienti da diverse località. Essi sono qui per ossequiare sia i personaggi di un tempo come i navigatori di Giovanni Caboto e Giovanni Crosano sia e soprattutto gli eroi delle ultime guerre originari di questa regione. Di questi 19 decorati con medaglia d'oro al valor militare della seconda guerra mondiale, ricordiamo tra tutti il capitano di fregata Fulvio Valerio Borghese, il comandante Carlo Fece di Possato, il sottotenente di vascello Riccardo Graziolante, il capitano di vascello Carlo Marcottini ed infine il nocchiere di prima classe Angelo Paolucci. Nella piazza del popolo adesso la delegazione della Liguria che ad oggi comprende 23 gruppi ed 8 sezioni aggregate distribuite nel 92 ha ospitato il nostro 13° lavoro nazionale. Gruppi nei comuni lungo la costa Officignoli, Sarzana, Lerici Moneglia, Sestri Levante, Rapallo, Santa Margherita Ligure, Sogno, Varazze, Albenga, Alassio, Pietra Ligure, Finale Ligure, Ospedaletti, Tagia, Piano Marina, Ventimiglia, gruppi nel retroterra, Cicagna Fontanabuona, Cairo Montemonte ed il gruppo che comprende gli incursori in congedo, Marignano Incursori. Infine le sezioni aggregate, Le Grazie, Levanto, Chiavari, Vado Ligure, Sanremo, Bordighera, Andorra, Valle Crosia. I soci della Liguria assommano a 3.435 unità, 22 i monumenti significativi eretti dai gruppi liguri a memoria di quanti operando in mare in pace o in guerra dal mare non tornarono. La storia marinara della Liguria risale all'epoca romana, quando Genova venne utilizzata per il supporto logistico alle guerre in Gallia Cisalpina. La città di Genova, già base navale e centro di traffici ai tempi di Roma, subì come il resto d'Italia le invasioni barbariche. Intorno al 950 d.C. fu più volte saccheggiata e gravemente danneggiata dai pirati arabo-saraceni e re Croce del Magna, dopo la Spezia. Ebbe così modo di svilupparsi la marina della Regno di Sardegna ed ebbe anche delle produzioni da Rossetti, del secondo Arillo, della Penne, Fagioli, Ferrara, mentre sono 8 le medaglie d'oro al valor di marina, di esse 2 alla memoria.
presenza di Marina d'Italia sul territorio nazionale, comprendendo 70 posti da 500 musicali. La delegazione comprende tutta la provincia di Bergamo, la sponda bresciana del lago Iseo e la Val Trombino. Per la sua conformità orografica con il ricordo dei suoi caduti, essa si è data un motto: nata sul monte, caduta sul mare. Come capoluogo di provincia ha la città di Bergamo, città dei mille, che con i suoi 180 volontari partirono senza nulla chiedere, ma con un unico scopo: l'unità d'Italia. È in onore e ricordo indelebile di questi uomini che oggi defilano i garibaldini della colonia Garibaldi in unità storica con il loro presidente, il signor Stefano Stavrini. Un'importante esposizione di cimeli sulla sponda collinare che il gruppo Arno del capoluogo lombardo ha custodito e poi donato al museo civico della scienza e della tecnica, coordinato da un'interessante e completa raccolta bibliografica successivamente ampliata ed arricchita con le donazioni di opere e libri provenienti dalla casa editrice Guzzi. Inoltre un'installazione a Milano del sommergibile Todi a corredo delle persistenti nave Eve, l'esposizione offre alla popolazione e alle scuole una completa rassegna della storia navale d'Italia. Agli eroi onesti, silenziosi e laboriosi di questa regione va il nostro applauso e la riconoscenza della nostra associazione, che è rivolta in particolare alle sue 15 medaglie d'oro al valor militare lombardo, di cui si ricorda per tutti il capo del San Classe, il professore Palombaro Emilio Bianchi, nato a Sondaro, nella provincia di Sondrio, il 22 ottobre 1912 ed ancora vivente. Operatore dei mezzi d'assalto subacquei durante il secondo conflitto mondiale, Bianchi partecipò ai 2 tentativi di forzamento della base inglese di Gibilterra e all'audace forzamento della base di Alessandria come secondo operatore del siluro Luca Corsa, più noto col nome di Maiale, condotto dal tenente di vascello Luigi Durante la Penna. Partiti la notte del 18 dicembre del 41 da bordo del sommergibile Scilè, giunto in navigazione occulta nei pressi del porto, dopo aver superato gli sparamenti, penetrarono all'interno e nonostante i mari difficoltà portarono il mezzo esplosivo sotto la chiglia della nave da battaglia inglese Valiant. Bianchi venne colpito durante il tragitto da intossicazione da ossigeno a causa del durissimo sforzo che compì durante le 5 ore di immersione. Fu costretto a risalire a galla e assieme al suo comandante fu scoperto dalle sentinelle della nave. Rinchiuso in un locale di porto posto nelle immediate vicinanze della Santa Barbara, si salvò fortunatamente dopo lo scoppio della carica. Da Punta Stilo a Matapane, all'affondamento della corazzata Roma. La delegazione del Nord-Est che già transitata ricorda in particolare la medaglia d'oro al valor militare capitano di corvetta Ugo Botti, comandante del Regio Sommergibile Trovano. La medaglia di bronzo al valor militare marinaio Renato Luceri e la croce rossina Maria Federici, imbarcata sulla Regia Nave ospitale Po. Medaglia d'argento al valor militare, medaglia d'oro di Croce Costa Italiana e medaglia di bronzo al valor Solideo e